Sì, chiudi la porta. Adesso. Ok. Dieci. Cinque, quattro, tre, due, uno, via! Sinistra sei, in destra cinque, in sinistra quattro, per destra tre, sinistra quattro, per destra tre. In sinistra sei, lunga, sporca, per destra sei, attenzione, sinistra cinque, subito, sinistra due, lunga, cento a vista, sporco, cento a vista, al rail destra quattro sale, sinistra sei, al cartello destra due, sinistra tre, Accenno destro, sale, sinistra sei, lunga, due, tempi, cinquanta, cinquanta, alla zebra destra tre, lunga, chiude, cinquanta, attenta, sporco, cinquanta, destra sei, in sinistra sei, che diventa quattro, lunga, lunga. 30, alla zebra tornante destro. 20, sinistra sei, sinistra sei, in destra sei, 50, destra sei, accenno sinistra, accenno destro, sinistra cinque, per destra quattro, al cartello sinistra tre. 30, 50 destri, in destra tre, sporca, per sinistra cinque, lunga, al cartello, destra cinque, sporca, in sinistra quattro, per destra tre, alla zebra sinistra due, 20, destra tre, lunga, in sinistra cinque, galleria, destra sei, attenzione, sinistra due, due, tempi, lunga, cinquanta, galleria destra quattro, per attenzione, sinistra due. destra quattro, galleria, 30, destra due, per sinistra sei, attenzione, che diventa due, per destra tre, lunga, alla madonnina, ritarda, alla madonnina, ritarda, sinistra due, 50, sinistra, destra sei, attenzione, al cartello giallo, ritarda, destra due, sale, 30, sinistra sei, due, tempi, in destra cinque, lunga, arrei, arrei, sinistra tre, arrei, sinistra tre, per destra quattro, non tagliare, 20, sinistra cinque, acceno destro, attenzione, tornantino sinistro, 10, destra cinque, al cartello, attenzione, sale, destra quattro, stai sotto, sporca, 20, destra sei, in acceno destro, per sinistra due, in acceno sinistro, al cartello destra quattro, scende, in sinistra sei, sporca, 10, sinistra sei, lunga, 50, al vuoto, 50 destri, frena la casarotta, 30, destra sei, scendo, attenzione, giù in fondo, sinistra quattro, 20, sinistra sei, scorca, destra quattro, allo specchio, sinistra cinque, stai sotto, in destra cinque, scorca, 20, sinistra cinque, destra cinque, due, tempi, due, tempi, alla madonnina, sinistra sei, 20, attenzione, palo destra tre, sporca, in sinistra quattro, 20, destra quattro, chiude, per sinistra cinque, sinistra cinque, dosso sinistro, scende, attenzione, destra cinque, in sinistra sei, per sinistra quattro, tornante destro, sporco, per tornante sinistro, in destra quattro, sporca, sporca, destra quattro, sinistra sei, tieni, micchia, sinistra sei, tieni, 50, alle case, destra quattro, per subito, sinistra cinque, in destra quattro, due, tempi, sporca, in sinistra quattro, sinistra quattro, 20, destra quattro, in sinistra quattro, accenno sinistro, al rail, sinistra quattro, giù, sinistra quattro, per destra sei, per attenzione, sinistra quattro, subito destra tre, scende, alla chiesa, sinistra sei, sporca, in destra sei, 50, attenzione, il dosso sta in mezzo, sinistra, 20, destra quattro, sale, 50, sinistra sei, attenzione, diventa due, in destra quattro, destra quattro, sporca, senta vista, attenzione, al vuoto, sinistra due, in destra quattro, sporca, sporca, destra quattro, alpino, sinistra sei, sporca, 50, destra cinque lunga, in sinistra cinque lunga, 10, attenzione, 10, destra cinque, attenzione, alla zebra, destra quattro, per sinistra cinque, 30, all'albero, accenno sinistro, per destra quattro, sporca, destra quattro sporca, in sinistra cinque, accenno destro, 50, sinistra tre, in destra tre, alla madonnina, sinistra cinque, chiude, senta vista, senta vista, a fine rail, attenzione, destra due, sporca, 30, alla casetta sale, destra due, in sinistra cinque, 50, sinistra sei, scena vista, al vuoto, attenzione, sinistra cinque, stai sotto, attenzione, stai sotto, accenno destro, alla zebra, sinistra quattro, sale, in destra quattro, sporchissima, in sinistra sei, lunga, destra sei, attenzione, boschetto, sinistra due, scende, in destra tre, lunga, destra sei, diventa tre, destra sei, cinquanta, scende, sinistra sei, destra sei, cinquanta sinistri, destra sei, attenzione, al palo, sinistra quattro, venti, destra quattro lunga, cinquanta, sporco, sporco, alla zebra, sinistra quattro, sinistra quattro, sporca, sporca, venti, sinistra quattro, in accenno sinistro, per subito, destra tre, accenno destro, sinistra cinque, destra cinque, sinistra cinque, destra cinque, sporco, sporco, sinistra cinque, cinquanta, scende, ai birri, giù in fondo, destra quattro, destra quattro, in sinistra quattro, venti, molla, bravissima, brava Sino, sono contenta, finalmente l'abbiamo fatta bene, che cazzo l'abbiamo fatta bene, questo giro, bella per le docche, l'ho guidata come volevo, credimi, e io non ho sbagliato le docche, bravissima, l'ho guidata come volevo, avevo il terreno di prendere lui, di buttare via questa prova qua, no, allora, intanto devi farti i cazzi tuoi, nel senso, pensa il tuo, no? abbiamo un cofano aperto da recuperare, eh? pala!